Vergine Madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate e giuso intramortali sei di speranza fontana vivace. Donna, se tanto grande, tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar sanzali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate, liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te saduna, quantunque in creatura è di bontate.